ti costringendo a fare questa cosa vediamo che poi io sei contento ho fatto tante altre cose ma wow amore mette le scarpine e sei pronto sorridi bello tu sei sicuro? io mi lancio giù nella scarpata no no, stai sereno qua è una da Dunblat da di Citeraini tranquillo e se ne uccidi una non si incazzano orca puttana oh mio dio il fuco è il maschio dell'ape bianco in fondo sono un po' spaventato da questa cosa che mi stai vivendo in faccia delle api sono veramente molto vicino non so perchè non sto usando lo zoom e tu puoi trovarlo giallo giallo più intenso, meno intenso, grigio, rosso guarda come si spostano tutte quando cammina no? è una mia sensazione no no, si si è plausibile guarda guarda si spostano tutte non mi sono cagato sotto più o meno dai si vede più lì? qua? fai colare dal dito che si vede si è voilà oh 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 hai scusate quando sei imbarazzato da 1 a 10 non lo so con ti le riprendi e le voglio mangiare mi molli cazzo queste sono le tue canzoni questa vita che mi sembra nuova prima di ogni cosa dai prima di ogni cosa facemi stare che non si è cospitato, che non si è mai adattato che non si è mai goduto ciò che è